Musica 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Speriamo che avvengino i nostri amici. Sì, ragazzi, i personaggi da Fettino a Fettino a Fettino a... Speriamo che avvengino i nostri amici. Speriamo sempre giunto a voler un poco più. La, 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 la... Speriamo amici, diamo il cuore così un vero... Amici! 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 Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!